Le manovre di Tripoli su Unicredit, i soci libici hanno aumentato il peso nell'azionariato e lancia l'allarme il presidente del Veneto, Luca Zaia. È una scalata bella e buona, ha detto, lo ha intervistato Sebastiano Barisoni. Lo sbarramento potrebbe essere una giusta cosa, visto e considerato che questa è una situazione atipica. Lei ha ragione quando dice che finché la banca è sul mercato, qui siamo di fronte a un'azienda quotata e uno se la va a comprare. Però è altrettanto vero che finché la banca è sul mercato e uno se la può comprare, è altrettanto vero che i soci che ci sono possono anche decidere di mollare l'osso, mi perdoni l'espressione, il che significa che tutto ha ragione di esistere e di essere in funzione della strategia che uno ha. Cioè noi vorremmo che le banche fossero tutte vicine al territorio, alla stregua delle banche popolari, delle banche di credito cooperativo, di Unicredit che ha fatto la scelta del country manager, è scelta lodevole e quindi di essere ancora più vicino. Se le banche debbono diventare quelle realtà dove tu chiami per avere affidamento e la telefonata fa il giro del mondo passando per le isole Vergini, paradisi fiscali, magari anche per Tripoli, diciamo questo tipo di banche non ci servono e non servono alla comunità. Abbiamo visto che disastri sono accaduti a livello internazionale con questi tipi di banche. Andiamo alla cronaca, rapinavano da anni